I colori, i gonne e i nastri rappresentano la Grecia salettina e le feste tradizionali del Salerno. Tutti i vestiti sono stati recuperati dai precedenti carnevali, le maschere sono realizzate con un nome di caccapesca e con alcune famiglie di maria indiana, quindi il gruppo che ci sta eccitendo, che sta parlando, che ci sta mostrando a noi con questi colori del bianco per noi.